Ciao a tutti, amanti del mistero e delle storie avvincenti. Benvenuti e bentornati sul mio canale. Sono super entusiasta di avervi qui oggi perché ho una storia che vi terrà incollati allo schermo. Preparatevi perché andremo ad analizzare una vicenda intricata, un puzzle di bugie e mezze verità, un caso che ha fatto discutere tanto in Turchia e non solo. La storia di Neslihan, Burak. Amici per sempre e la verità. Sì, avete capito bene. Oggi ci immergeremo nelle vite di Neslihan e Burak, due ragazzi apparentemente inseparabili, legati da un'amicizia che sembrava sfidare il tempo e le difficoltà. Ma, come spesso accade, dietro la facciata di un'amicizia perfetta si celano segreti, desideri inconfessabili e, soprattutto, una complessa rete di relazioni che ha portato a conseguenze inaspettate. Prima di iniziare, però, fatemi ricordare di iscrivervi al canale se siete nuovi qui. Attivate la campanella per non perdervi nessun video futuro perché ho in serbo per voi tantissime altre storie appassionanti e misteriose. E, ovviamente, se il video vi piace, non dimenticate di lasciare un bel like, ok? Bando alle ciance. Iniziamo. La storia di Neslihan e Burak è una storia di amicizia che nasce tra i banchi di scuola. Fin da piccoli, si sono trovati, si sono capiti e sono diventati inseparabili. Erano come fratelli e sorelle, si sostenevano a vicenda, condividevano gioie e dolori. La loro amicizia era un punto fermo nelle loro vite, un porto sicuro in un mare di incertezze. Crescendo, il loro legame si è fatto ancora più forte. Erano sempre presenti l'uno per l'altra, pronti ad aiutarsi in qualsiasi situazione. Tutti ammiravano la loro amicizia, invidiandone la profondità e l'autenticità. Li vedevi sempre insieme, complici e sorridenti. Sembrava che niente potesse scalfire la loro unione. Ma, come spesso accade nella vita, le cose non sono sempre come appaiono. Dietro la facciata di un'amicizia perfetta, si nascondeva una realtà molto più complessa. Neslihan, segretamente, provava qualcosa di più profondo per Burak. Un amore silenzioso, custodito nel profondo del suo cuore, che non aveva mai avuto il coraggio di rivelare. Temeva di rovinare la loro amicizia, di perdere l'unica persona che contava davvero nella sua vita. Burak, d'altra parte, sembrava non accorgersi dei sentimenti di Neslihan. La vedeva solo come una sorella, una confidente, la sua migliore amica. Era come se indossasse un paio di occhiali che filtrava la realtà, percependo solo l'amicizia e ignorando il palpabile affetto che Neslihan gli riservava. Le loro conversazioni notturne, le lunghe passeggiate in riva al mare, i gesti di affetto, tutto veniva interpretato da Burak come normale espressione di un'amicizia profonda. La situazione si complica ulteriormente quando nella vita di Burak entra un'altra ragazza, una certa Aise. Aise è bella, affascinante e piena di vita. Burak se ne innamora perdutamente e i due iniziano una relazione. Aise era una ventata di aria fresca, una ragazza con una risata contagiosa e un'energia inesauribile. Portava Burak a vivere avventure, a scoprire nuovi hobby, a vedere il mondo con occhi diversi. Neslihan è distrutta. Vedere Burak con un'altra ragazza le spezza il cuore. Si sente tradita, abbandonata, impotente. Cerca di nascondere il suo dolore, di fingere di essere felice per Burak, ma dentro di sé soffre terribilmente. Continua a stargli vicino, a sostenerlo, ma ogni volta che li vede insieme, il suo cuore si stringe in una morsa di dolore. Ogni sorriso di Burak per Aise era una pugnalata al cuore per Neslihan, ogni sguardo di intesa un macigno sul suo petto. Si sentiva come una spettatrice della sua stessa vita, costretta ad assistere a un film in cui il protagonista era un altro. La relazione tra Burak e Aise sembra andare a gonfie vele. I due sono innamorati, felici e pieni di progetti per il futuro. Condividevano foto sui social media, pianificavano viaggi romantici, si sussurravano promesse d'amore eterno. Agli occhi del mondo, erano la coppia perfetta. Ma, come spesso accade nelle relazioni, anche la loro storia d'amore inizia a vacillare. Litigi, incomprensioni, gelosie. La loro relazione diventa sempre più difficile, più conflittuale. Aise, pur essendo affascinante, aveva un lato possessivo e geloso. Non sopportava l'amicizia stretta tra Burak e Neslihan, vedendola come una minaccia. Le discussioni diventavano sempre più frequenti, avvelenando l'atmosfera della coppia. Burak si sente sempre più confuso, incerto sui suoi sentimenti. Inizia a mettere in discussione la sua relazione con Aise, a chiedersi se ha fatto la scelta giusta. Si trovava schiacciato tra due donne che amava in modi diversi,
incapace di conciliare le loro esigenze. E qui entra in gioco un altro personaggio chiave in questa storia, Demir. Demir è un amico di vecchia data di Burak e Neslihan. È sempre stato un po' innamorato di Neslihan, ma non ha mai avuto il coraggio di dichiararsi. Demir era un ragazzo timido e introverso, ma con un Cuore grande e una sensibilità spiccata. Aveva sempre ammirato la forza e la dolcezza di Neslihan, ma si era sempre tenuto in disparte, timoroso di rovinare l'equilibrio del loro gruppo di amici. Vedendo Neslihan soffrire per Burak, Demir decide di farsi avanti. Le offre il suo sostegno, la sua amicizia, il suo amore. Neslihan, inizialmente, è restia. Non vuole illudere Demir, non vuole approfittare della sua gentilezza. Si sente in colpa all'idea di usare i sentimenti di Demir per riempire il vuoto lasciato da Burak. Ma, col tempo, inizia a rendersi conto che Demir è diverso da Burak. È premuroso, attento, la ama per quello che è. Demir la ascoltava, la faceva ridere, la faceva sentire speciale. Non la giudicava, non la criticava, ma la accettava con tutti i suoi pregi e i suoi difetti. Piano piano, Neslihan inizia a provare qualcosa per Demir. Una nuova speranza si accende nel suo cuore. Forse, finalmente, ha trovato qualcuno che la ama davvero, qualcuno che la merita. Inizia a vedere in Demir non solo un amico, ma un uomo capace di amarla e di renderla felice. La situazione diventa sempre più complessa. Burak è confuso, Aise è gelosa, Neslihan è combattuta tra Burak e Demir. Un vero e proprio triangolo amoroso che rischia di distruggere tutto. La tensione era palpabile, l'atmosfera carica di segreti e non detti. Ogni incontro tra i quattro diventava un campo minato, dove ogni parola poteva innescare una reazione a catena. Un giorno, Burak e Aise hanno una brutta lite. Il motivo scatenante era sempre lo stesso, la gelosia di Aise verso Neslihan. Burak, esasperato, decide di lasciare Aise. Si rende conto che la loro relazione non funziona, che non sono fatti per stare insieme. La passione iniziale si era spenta, lasciando spazio solo a litigi e incomprensioni. Ma la rottura con Aise lo lascia ancora più confuso, più incerto. Si sente perso, solo, senza sapere cosa fare. Ed è qui che si rivolge a Neslihan. Le racconta tutto, le confida i suoi dubbi, le sue paure, i suoi sentimenti. Neslihan lo ascolta, lo consola, lo sostiene. Ancora una volta, è lì per lui. La sua presenza era un faro nella tempesta, un punto di riferimento in un momento di smarrimento. Ma questa volta, Neslihan decide di essere sincera con Burak. Gli confessa il suo amore, gli rivela i suoi sentimenti che ha tenuto nascosti per anni. Rompe il silenzio, libera il suo cuore da un peso che portava da troppo tempo. Burak è scioccato. Non si era mai reso conto di quanto Neslihan provasse per lui. Inizia a guardarla con occhi diversi, a rendersi conto che forse, la persona che ha sempre cercato è sempre stata lì, accanto a lui. Inizia a provare qualcosa per Neslihan. Forse, il loro rapporto di amicizia può trasformarsi in qualcosa di più. Una luce si accende nei suoi occhi, una speranza di un futuro diverso. La situazione è al culmine. Burak deve fare una scelta. Deve decidere se stare con Neslihan, la sua migliore amica, la persona che lo ama da sempre, oppure cercare qualcun altro. Ma, soprattutto, Neslihan deve decidere se continuare a sperare in Burak, oppure voltare pagina e iniziare una nuova vita con Demir. La decisione era difficile, dolorosa. Ogni scelta avrebbe avuto delle conseguenze, ogni strada portava con sé un carico di incertezze. Qual è la verità? Chi ama veramente chi? Chi sarà felice alla fine di questa storia? La verità, cari amici, è che non c'è una sola verità. Ci sono tante verità quanti sono i personaggi di questa storia. Ognuno ha la sua versione dei fatti, i suoi sentimenti, le sue motivazioni. La verità è complessa, sfaccettata, difficile da afferrare. E, come spesso accade nella vita, non sempre c'è un lieto fine. A volte, le storie finiscono in modo diverso da come ci si aspetta. Nel caso di Neslihan, Burak e amici per sempre, la situazione si è risolta in modo inaspettato. Burak, dopo aver riflettuto a lungo, ha deciso di non stare né con Neslihan né con Aise. Si è reso conto che aveva bisogno di tempo per se stesso, per capire cosa voleva veramente dalla vita. Ha deciso di allontanarsi, di viaggiare, di esplorare il mondo. Sentiva la necessità di reinventarsi, di scoprire nuove passioni, di trovare il suo posto nel mondo. Neslihan, inizialmente, è rimasta delusa. Sentiva di aver perso l'occasione della sua vita,
che Burak avesse rifiutato il suo amore. Ma, col tempo, ha capito che Burak aveva fatto la scelta giusta. Ha deciso di dare una possibilità ad Emir. I due si sono messi insieme e hanno iniziato una relazione felice e appagante. Demir era l'uomo che la amava per quello che era, che la faceva sentire protetta e amata. La loro amicizia con Burak è rimasta intatta, ma si è trasformata. Non sono più inseparabili come prima, ma si vogliono bene e si sostengono a vicenda. Si sentono regolarmente, si scambiano messaggi, si incontrano quando Burak torna dai suoi viaggi. Hanno imparato che l'amicizia può evolvere, cambiare forma, ma restare comunque un legame importante nelle loro vite. La morale di questa storia, se vogliamo chiamarla così, è che l'amore e l'amicizia sono sentimenti complessi, che non sempre vanno come ci si aspetta. È importante essere sinceri con se stessi e con gli altri, accettare le proprie emozioni e non aver paura di cambiare idea. È importante non forzare le situazioni, lasciare che il tempo faccia il suo corso. E, soprattutto, è importante non perdere mai la speranza. Anche quando le cose sembrano andare male, c'è sempre una luce alla fine del tunnel. Anche quando il cuore è spezzato, c'è sempre la possibilità di trovare un nuovo amore, una nuova felicità. Bene, amici, siamo giunti alla fine di questa storia. Spero che vi sia piaciuta e che vi abbia tenuto compagnia. Ricapitolando, abbiamo visto come un'amicizia apparentemente perfetta possa nascondere segreti e sentimenti inespressi. Abbiamo analizzato le dinamiche complesse di un triangolo amoroso e come le decisioni che prendiamo possono influenzare la nostra vita e quella degli altri. Abbiamo imparato che la verità è spesso sfaccettata e che non sempre c'è un lieto fine come nei film. La vita è un continuo susseguirsi di scelte, di incontri, di addii. È importante affrontare ogni situazione con coraggio, con onestà, con la consapevolezza che ogni decisione ha un prezzo, ma anche una potenziale ricompensa. Grazie mille per aver guardato questo video. Spero che abbiate trovato la storia di Neslihan e Burak tanto interessante quanto l'ho trovata io. Ora voglio sapere cosa ne pensate voi. Lasciate un commento qui sotto e ditemi cosa vi ha colpito di più di questa storia. Vi siete mai trovati in una situazione simile? Cosa avreste fatto al posto di Neslihan, Burak o Demir? Sono davvero curiosa di conoscere le vostre opinioni. E, per finire, vi ricordo di mettere un bel mi piace a questo video se vi è piaciuto, di condividerlo con i vostri amici e, soprattutto, di iscrivervi al mio canale se non lo avete ancora fatto. Mi raccomando, attivate la campanella per non perdervi i prossimi video, perché ho in serbo per voi tantissime altre storie emozionanti e misteriose. Grazie ancora e alla prossima. Ricordate, ogni storia ha il suo valore, ogni esperienza ci insegna qualcosa. E anche se le cose non vanno sempre come vorremmo, è importante non perdere mai la speranza e continuare a credere nella magia dell'amore e dell'amicizia. A presto!